Euroregione News Canto spontaneo, epilogo del festival domenica 5 ottobre a Givigliana Domenica 5 ottobre a Givigliana, una frazione di Rigolato in alta carne a 1270 metri di altitudine, l'epilogo della settima edizione del festival del canto spontaneo, organizzato dall'associazione FurClub. Nato nel 2008 da un'idea di novella del Fabbro e Giovanni Floreani, il festival è una piccola ma significativa finestra aperta su una pratica di origine antica e derivazione del canto sacrale, poi liturgico, basata sulla magia della voce, espressione artistica ma anche di comunicazione, sacralità, socialità, conoscenza e naturalmente musica. Domenica 5 ottobre a partire dalle ore 11 si alterneranno sulla scena il gruppo spontaneo dei cantori di Givigliana, il trio di Giviano, il gruppo corale dell'associazione Anfamiv, Silvana Paletti, canterina resiana e a conclusione il concerto di Lucilla Galeazzi. Anticiperà l'appuntamento una conferenza preparatoria sabato 4 ottobre a Venezia. Il festival, che si qualifica come uno degli eventi pilota per il recupero e la valorizzazione delle tradizioni popolari e al tempo stesso per la sperimentazione di nuove forme, rifugge dalla spettacolarizzazione, perché il canto spontaneo, sottolinea Floreani, è un'espressione canora che nasce in luoghi speciali ed appartati. Il festival si conclude a Givigliana perché qui nacque negli anni 70 un piccolo gruppo di canto che fu diretto da Don Gilberto Pressacco, il musicologo che aprì la strada alla ricerca sulle origini del canto di tradizione orale in Friuli Venezia Giulia. Avete ascoltato Euroregione News